Attenzione eh! Chi sei tu? Coli McRae! Pianella città! Pianella city! Neve da paura! Ma dove? Ma dove? Ma dove come nevica? Ma dove come nevica? Ma ci andiamo a fare il cicchettino che sennò sentiamo troppo freddo! Cazzo come nevica! Ragazzi! Temperatura meno uno! Attenzione! Sto sgommando il ragazzo! E' la? Si! E' la? Dove la vendemmi? Si si! E' la cemera qua? Dove è la cemera qua amico? Allora mettiti la! E' la dove? E' la stessa eh? Mettiti la! Marci indietro! No! E qua come esce questo? Eh non esce! Moita non andiamo al bar! Qua ci vuole doposci qua! Doposciiii! Scusate che ti ingaspegni che se no Andiamo là